5, 4, 3, 2, 1, vai! Tornante sinistro 5, 70, attento destra 2 secca, in sinistra 2 chiude meno, in attento destra 5, e tornante sinistro 5, 100, sinistra piena, dosso in ritardo a sinistra 2 secca, 30, attento sinistra 2 secca secca, 70, sinistra 2 secca secca, 30, ritardo a destra 2 secca secca, per molto attento, destra 2 chiude meno, 2 chiude meno, in sinistra 2 secca segue, 30, destra 90, e destra 2 secca sì, 70, sinistra piena secca segue, 100, attento destra 2 secca, destra 2 secca, 30, sinistra piena 70, destra 2 meno, in sinistra 3 più chiude, in destra 3, in sinistra 4, in sinistra 3, 30, sinistra piena, in destra piena, 100, destra meno, in sinistra meno, in sinistra 3, sinistra 3, per destra piena, e sinistra 90, in sinistra piena, in sinistra piena, gira, in sinistra piena, 30, sinistra piena, secca scende, in destra piena, 100, attento sinistra 2 secca secca, e sinistra 2 meno, in destra 3 sporca, per destra 60, in sinistra piena, e sinistra 5, 50, sinistra piena, per destra 2 secca secca, per sinistra 2 piena, per sinistra 2 piena, e sinistra 2 secca segue, in sinistra 2 meno, in destra 2 secca, in chicane ingresso sinistro, attento molto stretto, 50, sinistra piena scende, in destra piena, in destra 2 piena secca, 70, attento ritarda, sinistra 2 secca, per attento sinistra piena, 30, destra piena, per sinistra piena, in destra 2 secca secca, chicane ingresso sinistro, e d'asso pieno, per sinistra piena, e destra piena, per ritardo a sinistra 4 chiude, 4 chiude, 30, destra 2 secca meno, in sinistra 2 apre, per attento sinistra 90, in destra 3 lunga apre, in molto attento destra 2 secca secca, in sinistra 2 piena, e attento destra 2 meno, in sinistra piena secca, in sinistra piena, e sinistra, in destra piena, 70, destra 2 secca, 50, sinistra 2 secca, e sinistra 2 piena lunga, 2 piena lunga, 70, attento vai destra, destra 90, e attento sinistra 90, e attento dosso meno meno, in destra 90, in sinistra 2 piena apre, in sinistra 2 secca, 30, ritardo a poco, destra 3, destra 3, per sinistra 2 meno, in attento destra 2 chiude meno, in intornante sinistra 5, e destra 2 secca apre, in attento destra 5, 5, per destra piena, e sinistra 2 chiude, in destra 2 secca secca, in sinistra, in destra 2 piena, per destra 3 più, per ritardo a sinistra 3, per ritardo a sinistra 3, per destra 2 meno, in sinistra 2 secca, e destra piena apre, segue, e attento destra 2 secca secca, 2 secca secca, e sinistra 3, in destra piena, 30, ritardo a poco, sinistra 2 secca secca, 50, dosso, in attento destra 90 chiude, 90 chiude, in sinistra 2, per attento ritardo a poco, destra 60, per tornante sinistro, è tornante sinistro scusa, per sinistra 2 chiude meno, in attento destra 5, 30, sinistra piena, per sinistra 2 secca, in destra 2 per tornante sinistro 5, in destra 3 apre, in destra 3, 30, ritardo a poco, tornante sinistro 5 chiude, in destra piena, in sinistra piena secca, in sinistra 3, per destra 3, in sinistra piena apre, 50, sinistra 2 chiude molto, in destra 5 apre, 5 apre, 100, destra 5, in sinistra 4, in destra 2 piena apre, fine, la sinistra 1 a 4, ok, ok,